Cara Juve Stabia, ti sogno anche di notte. Sogno spesso lo Stabia di un tempo, quello cinico, intelligente, che giocava a memoria. Sogno un grande Stabia che aveva tenacia e grinta. Sogno anche quelle squadre che non ho vissuto, formate da uomini che lottavano solo per vincere, che davano ogni singolo goccio di sudore per quella maglia gloriosa. Sogno uno Stabia che ha fatto la storia. Vittorie, sconfitte, pareggi, promozioni, play-off, play-out, la Serie B. Mi dicono basta a sognare e di guardare al presente. È la maglia che conta, il resto è niente. Ma è più forte di me, perché non c'è cosa più bella. Sognare un attacco. Lunerti, onorato, Musello. nel Dessuno. Non c'è cosa più bella. Grazie a tutti.